Ginetta cara, sono felice perché ti amo più di ogni cosa al mondo e darai tutto pur di vederti e di farti contenta. Io so solo che ti amo, che ti amo più della mia vita e che ho solo il mio amore da offrirti, è la sola mia ragione di vita, è tutto quello che governa il mio agire e il mio pensare. Vorrei tanto esserti vicino e poterti dire a voce quello che sento. Prova a chiudere gli occhi e forse mi sentirai vicino allo stesso e ripeterti ora come sempre, che ti adoro. Grazie a tutti.